e crisi materie prime, quadro nerissimo di Unioncamere Veneto con diverse aziende ferme o verso il fermo, l'attacco della CGIL, non paghino i lavoratori, le bollette sono un problema, anche loro. È stata una scelta sofferta, spero di trovare una soluzione e ripartire a breve. Le parole del patron di Progest di Strana che ha bloccato la produzione delle sue cartiere per il caro gas. Scontro tra la Lega e il presidente di Confindustria Veneto Carraro, la miccia, un tweet del leader degli imprenditori, nel mirino Salvini e il viaggio in Polonia, l'europarlamentare Borchia, parole violente. Quasi 35 milioni è il fondo destinato dalla Regione attraverso un bando alle imprese turistiche della montagna venete colpite dalla chiusura degli impianti sciistici per il Covid. Nuova operazione della Guardia di Finanza di Padova per una serie di truffe iniziate nel periodo del lockdown, 3 arresti e proventi illeciti per quasi 4 milioni di euro. Il cadavere di un 37enne senza tetto romeno ritrovato stamani in un corso d'acqua a Vicenza, giallo sulle cause della morte, indagini dei carabinieri. L'8 marzo in Veneto, tra le testimonianze delle donne nella lotta quotidiana per lavoro, diritti e sicurezza. A Venezia un corteo acqueo, a Padova il flash mob degli studenti maschi con le gonne per solidarietà. Meno 2 giorni allo switch off, da giovedì 10 marzo le emittenti del nostro gruppo cambiano canale, ma la missione resta sempre la stessa, tenervi informati su tutto quello che succede sul nostro territorio. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione regionale dei telegiornali di Antenna 3. Apriamo dunque con le conseguenze di quello che sta accadendo a livello internazionale, in primis il caro energia che sta spingendo molte aziende a fermare la produzione, un tema sul quale interviene con Tony Decisi la CGIL di Treviso. Non devono pagare i lavoratori, dice il segretario generale, piuttosto si intervenga in modo deciso nei confronti del governo. Trovo sconcertante che in alcuni casi si pensi a fermare l'attività, a mettere addirittura si pensi a mettere la gente in cassa integrazione perché sono aumentati i costi della bolletta energetica. Dura presa di posizione della CGIL di fronte al fermo produttivo che alcune aziende potrebbero nei prossimi giorni attuare a causa del caro energia che, sottolinea Visentin, pesa sugli stessi lavoratori. Purtroppo i costi delle bollette energetiche sono aumentati a tutti, anche a quei lavoratori che dovrebbero andare in cassa integrazione e pertanto avrebbero anche una decurtazione dello stipendio. Sarebbe più opportuno invece che si intervenisse in maniera più incisiva anche nei confronti del governo. Ribatte il presidente di Unioncamere Veneto, Mario Pozza, che dice di capire la posizione del sindacato in difesa dei lavoratori, ma poi aggiunge: il mercato è regolamentato da cosa? Dal potere di vendita e di acquisto, no? In sostanza. E una grande impresa fa una grande produzione, questa grande produzione, se è sotto costo, magari un giorno, 2, 3, una settimana puoi reggere e poi non puoi più reggere. Fermare la produzione è una scelta difficile, ma che per aziende come quelle energivore rischia di diventare inevitabile. Ho informazioni di altre aziende legate in questo caso alle fonderie, al settore fonderie, che hanno intenzione di chiudere perché non conviene fare la produzione perché i costi sono troppo elevati. E poi c'è il capitolo legato alle sanzioni alla Russia che pesano anche sulle imprese di casa nostra e tutto il tema delle materie prime dall'Ucraina. Dall'Ucraina è arrivata l'ultima nave di fornitura di acciaio, adesso si è bloccata la fornitura di acciaio, quindi ci saranno ripercussioni. Per non parlare delle aziende che hanno delocalizzato parte della loro produzione proprio in Ucraina. È il caso, spiega Pozza, di alcuni calzaturifici che rischiano di avere ripercussioni anche sulla filiera veneta. E se magari tu facevi in Ucraina queste produzioni che sono, direi, vincolanti per la produzione della scarpa, devi bloccare le linee e prima di metterle in campo qui ci vuole un po' di tempo. I primi effetti del caro bollette si vedono appunto nelle aziende che decidono di fermare temporaneamente la produzione. È il caso della Progest di Istrana. Spero si trovi una soluzione e di poter ripartire già la prossima settimana, è l'auspicio del presidente del gruppo. Io spero che lunedì prossimo qualcosa ci sia di più chiaro
e di provare a mettere in piedi la ripartenza. Bruno Zago, patron del più importante gruppo cartario italiano, la Progesta di Istrana, auspica che la produzione nelle 6 cartiere distribuite in tutto il paese, da ieri sospesa a causa dell'aumento del prezzo del gas, possa riprendere già da lunedì prossimo. Spero che il tutto si risolva nel giro di una settimana, 10 giorni, spiega il presidente del gruppo, anche perché se così non fosse, aggiunge, si rischia un pericoloso effetto domino. Anche i nostri clienti rimarrebbero senza materia prima, sicché ci sarebbe una cascata infinita di fermate di aziende. La rapida impennata delle quotazioni del metano, ora ai massimi storici, ha spinto Progesta ad interrompere temporaneamente la produzione di tutte e 9 le macchine continue di carte per ondulatore. Quando si sospende la produzione è sempre una scelta sofferta e ponderata. E purtroppo però non si poteva fare altrimenti. Dall'anno scorso a quest'anno è aumentato 10 volte. Ad amareggiare ancora di più il fatto che le commesse siano in aumento, ma costa troppo produrre. La carta venduta a circa 680 euro a tonnellata richiede oggi infatti circa 750 euro di soli costi energetici. Dopo abbiamo la materia prima, abbiamo la lavorazione, abbiamo i prodotti che servono per fare la carta, che vorrebbe dire che oggi bisognerebbe vendere la carta a 1.000, 1.100, 1.200 euro a tonnellata. Alla luce di tutto questo abbiamo deciso di fermarci, conclude Zago, parleremo con i nostri clienti e vedremo che soluzioni attuare. Troveremo un accordo con i nostri clienti, formeremo dei prezzi adeguati e riprenderemo a lavorare. Scontro tra la Lega e il presidente di Confindustria Veneto Carraro. La miccia è stato un tweet del leader degli imprenditori, nel mirino Salvini e il suo viaggio in Polonia. Fondamentalmente bisogna scegliere cosa si vuole fare da grandi, o si ambisce a fare gli ultras oppure si ambisce a lavorare seriamente e rappresentare una categoria. Dall'attacco al contrattacco e il presidente di Confindustria Veneto definito un ultras. Che i nervi fossero tesi tra il leader degli imprenditori Enrico Carraro e una parte della Lega, quella più romana e vicina a Salvini, era già chiaro ai tempi dell'introduzione del Green Pass e dell'Onda Novax, con accuse di populismo nei confronti del carroccio salviniano. Adesso la frattura è chiara. Casus belli, il tweet del presidente degli industriali a commento del viaggio del segretario federale impegnato in questi giorni in Polonia, definito una missione umanitaria per verificare la situazione e offrire un aiuto concreto. Un viaggio che in queste ore l'ha visto peraltro protagonista dell'attacco del sindaco di una cittadina polacca che gli ha rinfacciato le magliette pro-Putin del recente passato. Ma in particolare sono state le parole di chi lo accompagnava in questi giorni, il leghista Paolo Grimoldi, a far scattare Carraro. La Polonia ha già accolto 920.000 profughi e sono profughi veri che scappano da un conflitto vero, diciamola tutta, non come quelli che arrivano dal Bangladesh. Il messaggio di Carraro poco dopo è diretto: che schifo di politica, sta sempre a mettere la povera gente l'uno contro l'altro. E la reazione della Lega arriva direttamente da Strasburgo. Il fatto che un rappresentante apicale di un'associazione industriale trovi il tempo per esprimersi con toni anche sgradevoli, con parole anche violente, sinceramente l'ho trovato molto fuori luogo. Forse un po' di notorietà gratuita, però non bisogna cadere in queste trappole. Non è il momento per queste polemiche, continua l'europarlamentare veronese. Non credo che insultare un partito sia la priorità per il comparto industriale. Quando si ricoprono alcune posizioni apicali, alcune posizioni di rappresentanza di categorie, poi bisogna stare decisamente più attenti. Non mi sembra che quando gli industriali abbiano chiesto aiuto alla Lega per i prezzi dell'energia o per accordi commerciali eccessivamente penalizzanti nei confronti di altri paesi ci siamo tirati indietro. Lo sfogo di Borchia non trova sponda. Non c'è nulla da replicare, commenta il lapidario Enrico Carraro. Resta sul piatto quella frase di Grimoldi sul Bangladesh, la vera miccia della polemica e dalla quale lo stesso Borchia prende le distanze sui toni ma non sulla sostanza. Penso che sia stata una frase espressa con toni che io sinceramente non avrei utilizzato. Poi, specialmente in questa fase storica, penso che quella che è sempre stata la linea della Lega sul tema immigrazione risulti avvalorata, vale a dire quando ci sono delle situazioni di conflitto è giusto che chi è un migrante che si trova nella necessità di fuggire da una situazione di conflitto, da una situazione di guerra, abbia la priorità rispetto a un migrante che magari è mosso da motivazioni di carattere economico.
E proprio quello dei rifugiati ucraini è l'altro aspetto, quello più drammatico di quello che sta accadendo ormai da 2 settimane in Ucraina. Pronta ad aprire i battenti in caso di necessità è Villa Rieti Rota, Motta di Livenza. Siamo nel Trevigiano, stabile di proprietà della regione. Intanto però si parla di un'accoglienza sempre più diffusa. A Solighetto 8 persone sono attese nelle prossime ore a casa di un cittadino, a casa Fabbri. Per me è da utilizzare. È stata già una volta fatto il discorso del Friuli. Ah sì, è stato già impiegato. Bisogna andare indietro di quasi 45 anni al terremoto del Friuli del 1976 per immaginare questi spazi abitati da famiglie in fuga. All'epoca si trattava di un disastro della natura, oggi di una tragedia causata dall'uomo. Villa Rieti Rota, nel pieno della campagna mottense, potrebbe diventare una delle principali strutture d'accoglienza per il popolo ucraino in Veneto. Così ha anticipato lo stesso presidente Zaia, stimando in 50.000 i profughi che a breve potrebbero arrivare sul territorio regionale. Per anni in dotazione a Veneto Agricoltura, lo stabile voluto dal Vise Tiepolo nel 1580 è di proprietà regionale e conta su numerosi alloggi pronti ad aprire i battenti in caso di necessità. Per il momento però regge il sistema dell'accoglienza diffusa che vede in campo famiglie, privati, associazioni e comuni. Tutta la Marca è mobilitata. A Solighetto, nella casa Fabbri messa a disposizione dall'omonima fondazione, sono attesi 8 arrivi nelle prossime ore. Donne, bambini, ragazzi, tra l'altro un nucleo che ha subito anche la separazione dei figli maggiorenni che purtroppo devono fermarsi in Ucraina per la legge marziale e quindi devono combattere e difendere la loro nazione. Da un lato ci sono da organizzare tamponi e procedure di riconoscimento, dall'altro studiare un piano, per quanto temporaneo, di integrazione. E intanto li faremo sentire a casa. Nel momento in cui avranno adempiuto a questi procedimenti vedremo anche di immaginare un inserimento nella comunità o comunque di capire anche qual è l'indirizzo che loro immaginano. La comunità solighese, dice il sindaco, è pronta a fare la sua parte. Io ho ricevuto diverse disponibilità sia personalmente ma anche al comune. Ho bambini, nipotini e mi fa tanto male, tanto. Quindi lei è pronta a dare un contributo, una mano? Certo, più che volentieri quello che posso, sì. Quasi 35 milioni di euro sono stati deliberati stamattina dalla Giunta regionale del Veneto a favore delle imprese turistiche della montagna veneta, colpita lo scorso anno dalla chiusura degli impianti da sci a causa dell'emergenza sanitaria legata al Covid. L'annuncio dell'assessore regionale Caner questa mattina a Belluno. Un budget che sfiora i 35 milioni di euro stanziati dallo Stato e dirottati alla Regione per ristorare le gravi perdite patite dalle attività ricettive ed extra-ricettive all'interno dei comprensori sciistici della montagna veneta. I criteri per il reparto dei fondi sono stati messi nero su bianco e approvati stamattina dalla Giunta regionale. Il settore alberghiero è destinatario della maggior parte, del 75% di queste risorse, ma una gran parte vanno anche a tutte quelle strutture, quelle aziende imprenditoriali che fanno parte del mondo del turismo. L'assessore regionale al turismo Federico Caner è salito da Venezia per annunciare le peculiarità della delibera che individua attività e entità dei ristori sulla base dei mancati introiti rilevati fra il 1 dicembre 2020 e il 30 aprile 2021 per effetto della chiusura degli impianti da sci nei comuni di prima e seconda fascia. La prima fascia sono quelli dove insiste un comprensorio sciistico, cioè un impianto da sci, mentre quelli di seconda fascia sono quei comuni che sono limitrofi al comune che detiene l'impianto da sci. Condizione per ottenere un ristoro è aver subito un calo del fatturato pari al 30% rispetto alla stagione sciistica 2018-2019. Per le strutture ricettive il sostegno terrà conto del numero dei posti letto e della dimensione, mentre per le imprese del settore extra ricettivo i ristori saranno erogati in misura forfettaria e in quest'ambito rientrano agenzie di viaggio e tour operator, negozi di attività sportive e di mediazione immobiliare, gestori di teatro, sale concerto e musei. Il sostegno arriverà anche alle guide alpine e alle guide turistiche, al trasporto taxi e con conducente e ai service per manifestazioni e spettacoli. Un aiuto che si è concretizzato grazie ad un lavoro di concertazione con le categorie. Ci sono state purtroppo delle lungaggini burocratiche che non ci hanno permesso di
avere questi ristori prima, però c'è molta soddisfazione perché questo permetterà di avere un po' di liquidità in casa per anche superare un'altra stagione che non è stata delle migliori. Entro 15 giorni Unioncamere pubblicherà le misure per accedere alle quali è stata bandita la burocrazia. Per ottenere i ristori, le attività interessate dovranno presentare una semplice domanda. La cronaca ora con una nuova operazione della Guardia di Finanza di Padova per una serie di truffe iniziate nel periodo del lockdown e delle zone rosse, 3 misure cautelari e proventi illeciti per quasi 4 milioni di euro. Truffe per 1,5 milioni di euro grazie ad una rete di società fittizie. Questo è emerso dall'operazione della Guardia di Finanza di Padova, coordinata dalla Procura della Repubblica di Rovigo. È una nuova tranche dell'indagine Zona Rossa, operazione dei finanzieri di Padova, che lo scorso settembre aveva colpito dei truffatori che sarebbero collegati al clan Mazzei di Cosa Nostra, che approfittando del lockdown e delle zone rosse acquistavano prodotti di vario genere, dall'agroalimentare ai prodotti di elettronica, senza però pagarli. L'indagine è dunque continuata perché, nonostante il leader di questo gruppo criminale fosse agli arresti domiciliari, le truffe non si sono fermate. Abbiamo riscontrato la ritirazione di condotte truffaldine che erano state già evidenziate nell'occasione della prima esecuzione dell'ordinanza del settembre del 2021, il che ha consentito al GIP di Rovigo di emettere un'ulteriore ordinanza che poi ha sostanzialmente disposto gli arresti domiciliari per il rappresentante legale di un centro di elaborazione dati che aiutava l'organizzazione a predisporre bilanci o verbali di assemblee e di ulteriori 2 buyer che erano utilizzati dall'organizzazione per perpetrare le truffe. 64 le truffe messe in atto dal gruppo a danno di aziende dislocate in tutto il territorio nazionale. Dopo la prima indagine, il gruppo aveva spostato la sede operativa dalla provincia di Padova all'Interland bresciano. Non erano però cambiati i metodi di truffa. Ai venditori venivano infatti presentate credenziali alterate che li facevano risultare buoni pagatori. Ricevuta la merce, però, di pagare non ci pensavano nemmeno. Il materiale veniva poi rivenduto fuori dagli ordinari circuiti commerciali. Complessivamente queste truffe hanno un controvalore di oltre 3,7 milioni di euro. Anche il presidente della regione, Luca Zaia, ha voluto complimentarsi con gli uomini delle Fiamme Gialle di Padova. Ma come fare ad individuare questi truffatori? Il modo per difendersi è cercare di essere cauti, soprattutto nei rapporti commerciali e in occasione di rapporti commerciali con nuovi clienti, che in questo caso erano ben organizzati perché presentavano dei bilanci floridi e dimostravano anche di possedere da un punto di vista contabile un solido capitale sociale. Allarme questa mattina a Vicenza per il ritrovamento in un torrente del corpo senza vita di un uomo. Sono ancora al vaglio degli investigatori le esatte cause della morte dell'uomo che è stato ritrovato questa mattina nel corso d'acqua che scorre sotto il cavalcavia di Ponte Alto, poco lontano dal centro di Vicenza in direzione Verona. Ad accorgersi del cadavere immerso nel torrente di Oma sarebbero stati un passante ed alcuni operai impegnati nel cantiere adiacente per lavori sulla rete idrica. Poco prima delle 10 hanno lanciato l'allarme. Immediato l'intervento dei carabinieri, il personale del SUEM e una squadra di sommozzatori dei vigili del fuoco che hanno recuperato la salma e uno zaino di proprietà della vittima. Sul posto ad ispezionare il cadavere e l'area circostante, subito circoscritta anche gli investigatori della polizia e un rappresentante della procura. Tra le cause della morte, infatti, non era ancora stata esclusa la possibilità di una fine violenta dell'uomo, un rumeno, senza fissa dimora, di 37 anni d'età. Il magistrato di turno si è occupato subito anche di esaminare il contenuto dello zaino che custodiva i documenti di identità. Inizialmente avevano creato infatti qualche dubbio sulla effettiva corrispondenza con le fisionomie del corpo ritrovato. Il decesso sembra essere riconducibile ad una morte per cause accidentali, atteso l'esito dell'autopsia, determinanti in particolare i risultati degli esami tossicologici effettuati sulla salma. E il
corpo senza vita di un 73enne è stato trovato nel pomeriggio nelle acque del Brenta. L'uomo era residente a Vigo d'Arzere. Questa mattina la moglie ne aveva segnalato la scomparsa ai carabinieri, erano scattate subito le ricerche e i vigili del fuoco poi con l'utilizzo dei gommoni hanno trovato appunto nelle acque del fiume il corpo dell'uomo. Le prime ipotesi farebbero pensare ad una causa accidentale, probabilmente il 73enne avrebbe perso l'equilibrio sbattendo la testa per poi scivolare in acqua. Naturalmente le indagini continuano. Ci fermiamo per la pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta. Oggi 8 marzo, festa delle donne, una giornata ricca di iniziative nel veneziano del premio Donna 2022 con corteo acqueo al posizionamento della panchina rossa al Pertini. È la regatante Gloria Rogliani, la vincitrice del premio Donna 2022 nella giornata dedicata all'universo femminile. Bellissimo. Un riconoscimento, un momento di riflessione dedicato a una figura femminile che si è distinta a Venezia per l'impegno nell'ambito sociale, culturale e ambientale, la cui cerimonia si è svolta a Ca' Farsetti alla presenza della presidente Damiano per concludersi in acqua dove le protagoniste sono salite a bordo delle barche a remi. Tantissime emozioni, abbiamo parlato di tanti temi importanti e oggi celebriamo le donne, tutte le donne, un pensiero commosso a chi è meno fortunato di noi, a chi sta vivendo la guerra. È la prima edizione, già si sta pensando alla seconda. A questo aggiungeremo anche il premio della nonna, prossima volta. Ma questa non è l'unica iniziativa della giornata nel veneziano. In quartiere Pertini a Mestre è stata posizionata in piazzetta Merini la panchina rossa in memoria delle donne vittime di violenza. Noi uomini soprattutto dobbiamo riflettere su quello che succede alle donne. La violenza non solo fisica ma anche psicologica. Quindi la panchina che abbiamo voluto in piazzetta Alda Merini è proprio per questo. Consapevolezza che noi dobbiamo avere di noi stesse, del nostro valore di madre, di donne che lavorano a casa, che donne che lavorano fuori casa e questo secondo me è legato anche alla curiosità, alla disponibilità al sapere, al leggere, all'essere informate. Una volontaria dell'Auser ha poi realizzato una panchina in miniatura posizionata all'interno della biblioteca. Per ricordare la violenza sulle donne, non solo fisica ma anche psicologica, che purtroppo tante volte viene fatta in famiglia. E in questo 8 marzo gli studenti padovani sono arrivati a scuola in gonna come segno di solidarietà contro le molestie verbali. La giornata di oggi non è di festa, dicono, ma di lotta per i diritti. Hanno deciso di andare a scuola indossando le gonne e con lo smalto alle unghie, un segno che alcuni studenti padovani hanno voluto dare alle loro compagne di classe nel giorno dell'8 marzo per manifestare la loro solidarietà contro le molestie verbali nei confronti di ragazze vestite in gonna avvenuta nelle ultime settimane in alcune scuole d'Italia. L'iniziativa è stata promossa dalla rete degli studenti medi. Quella di oggi è una giornata per la lotta per i diritti, per cercare diritti per le donne che tutt'oggi nella nostra società, nonostante sembriamo così moderni, hanno problemi di discriminazione continue, sia per quanto concerne la vita lavorativa che per quanto concerne la vita di tutti i giorni. Infatti capita spesso oggi che le donne vengano discriminate per strada, vengano aggredite, vengano molestate. Ed è proprio per la solidarietà nei confronti delle donne che vengono molestate sia per strada che anche nell'ambiente di lavoro, che per noi studenti è la scuola, abbiamo deciso noi ragazzi di indossare la gonna per cercare di metterci un pochino nei loro panni. L'8 marzo non può più essere il giorno delle mimose e basta, dicono gli studenti come Matteo del liceo Fermi di Padova, ma il giorno in cui i giovani decidono di parlare di temi legati alla condizione delle donne, al divario retributivo di genere e alla violenza che purtroppo avviene quasi quotidianamente. Tutti in gonna perché la gonna è un simbolo per essere uniti nella lotta per i diritti, una lotta che parte dai banchi di scuola per educare anche le vecchie generazioni. Mi ha fatto molto piacere perché penso che sia un gesto di solidarietà in questo giorno importante come l'8 marzo. Non è una giornata di festa, non deve essere una giornata di festa assolutamente, è una giornata per ribadire che bisogna continuare a lottare per la parità di genere. Meno 2 giorni allo switch off da giovedì 10 marzo, le emittenti del nostro gruppo cambiano canale, a non cambiare è però la nostra missione, tenervi informati su tutto quello che accade sul territorio.
È scattato il conto alla rovescia per il nuovo passaggio alla televisione digitale con i canali del gruppo Media Nord-Est che in Veneto dal 10 marzo troveranno una nuova collocazione sul telecomando. Come prima, più di prima, alleati di un'informazione libera e puntuale fatta dal territorio per il territorio. Per continuare a vedere i nostri telegiornali e i nostri programmi basterà una semplice mossa: risintonizzare il vostro televisore, pochi secondi e Antenna 3, Rete Veneta e TNE Telenord-Est ricompariranno sulle prime posizioni del digitale. Antenna 3 è la TV leader del Nord-Est e la prima TV locale d'Italia passerà dal 13 al 10 e questo su tutto il territorio regionale, dalle Dolomiti alla Laguna, dal Garda al Delta. Così anche Rete Veneta, la seconda TV per ascolti del territorio, che abbandona il 18 e si ricolloca sul canale 14. Al 18 infatti arriva TNE Telenord-Est con la sua informazione da Padova e provincia, lo sport e il calcio minuto per minuto. Nei 2 anni della pandemia il nostro gruppo è stato punto di riferimento per i veneti, un argine contro le fake news. Vi abbiamo raccontato Vaia, l'Acqua Granda e oggi le ricadute locali di una crisi globale senza precedenti. Nell'incertezza generale la nostra informazione resta una certezza, alla base il patto tra noi e voi, un patto che vi chiediamo di rinsaldare risintonizzando la vostra TV. Questo il promemoria, 10 per Antenna 3, 14 per Rete Veneta, 18 per Telenord-Est. Noi ci siamo, vi aspettiamo. E allora vi ricordo, dal 10 marzo dovrete risintonizzare i vostri televisori per trovare Antenna 3 sul canale 10, Rete Veneta sul canale 14 e TNE Telenord-Est sul canale 18. È davvero tutto, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, buona serata. Da 150 anni, Nardo Giovanni Terrazzi alla Veneziana. I pavimenti più belli del mondo. Bentrovati al meteo. Pressione atmosferica stabile, dunque tempo buono sul nostro territorio. Valori termici via via più in linea con la media stagionale, ma ancora nessuna pioggia in arrivo. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto la grafica di mercoledì 9 marzo ci mostra che insomma non avremo grandi sorprese rispetto ai giorni scorsi, ancora tanto sole infatti con cielo che sarà al massimo poco nuvoloso in mattinata, più sereno poi con il passare delle ore. Temperature minime sostanzialmente stazionarie tra -3 e 1 grado, massime in ripresa invece tra i 10 e i 12 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui sarà una bellissima giornata soleggiata, come vediamo cielo limpido o al massimo velato. Temperature minime tra -2 e 2 gradi, massime sugli 11-12 gradi all'incirca. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo lo stesso contesto ampiamente soleggiato, insomma nulla di particolare da segnalare. Temperature minime intorno a -1-0 gradi, massime sui 12-13 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Da 150 anni, Nardo Giovanni Terrazzi alla Veneziana. I pavimenti più belli del mondo.